Nuovo Gloss Kiko? Proviamolo! Alla fine del video mio marito gli dà un voto Profuma un sacco di vaniglia e questo già mi piace Vado ad appregarlo e noto che è scrivente sin dalla prima passata Ed è bello luminoso sulle labbra Non appiccica e costa solo 8,99€ in negozio e online Amore che voto gli dai? Un bel 9, bello e profumato